Perché? Quando mi vedi ti arruffi come un gatto, piccola mia, che ti ho fatto, che non mi puoi vedere? Io ti ho tanto amata e ti amo e tu lo sai, io ti voglio tanto bene e tu non pensi a me. Perché? Di notte tutti dormono, ma io? Che vuoi dormire? Pensando alla mia piccola mi sento venir meno. I quarti d'ora suonano, all'una, alle due, alle tre. Io ti voglio tanto bene e tu non pensi a me. Guardami in faccia e vedi come sono ridotto, bambina mia, per te, magro, sciupato e brutto. Cucito a filodoppio a te, mi vedrai. Io ti voglio tanto bene e tu non pensi a me. Quando sarò cenere, allora mi piangerai. Ti chiederai sempre, dov'è il mio piccolino? Apri la mia fossa e lì mi troverai. Io ti voglio tanto bene e tu non pensi a me.